Cos'è un aggettivo qualificativo? L'aggettivo qualificativo serve per descrivere le cose e le persone. Di una casa, ad esempio, si può dire che è bella o che è brutta. Di una donna si può dire, ad esempio, che è intelligente, che è alta oppure bassa. Ad esempio, lui è alto mentre lui è basso, lui è magro mentre lui è grasso, lui è giovane mentre lui è vecchio. La prima cosa che dobbiamo imparare per quanto riguarda gli aggettivi qualificativi in lingua tedesca, a differenza dell'italiano, gli aggettivi qualificativi non hanno la differenza tra il maschile e il femminile, quindi non hanno la desinenza in maschile o femminile e non hanno nemmeno il plurale. Quindi, se io devo dire Marco è bravo, Brigitte è brava, in italiano, come potete notare, di uso bravo al maschile e brava al femminile. Invece, in tedesco si usa sempre gut. Marco è bravo, Brigitte è brava, Marco ist gut, Brigitte ist gut. Noi siamo bravi, Maria ed Elena sono brave. Ora vediamo i gradi di un aggettivo qualificativo in tedesco. Prendiamo come esempio l'aggettivo qualificativo forte, stark. Luca è forte. Luca ist stark. Il comparativo di maggioranza di questo aggettivo è più forte di. In tedesco si traduce con stecker als. Luca è più forte di Mario. Luca ist stecker als Mario. Poi ci sono anche i comparativi di minoranza ed uguaglianza che per ora li tralascio. Il superlativo relativo di quest'aggettivo è il più forte. In tedesco si può tradurre in due modi. Luca è il più forte. Luca ist der Steckste. Oppure Luca ist am Stecksten. Il superlativo assoluto di questo aggettivo in tedesco si traduce con sehr stark, e cioè molto forte. Fortissimo diventa in tedesco molto forte. Luca è molto forte. Luca è fortissimo. Luca ist sehr stark. In tutte le video lezioni in cui mi occuperò degli aggettivi qualificativi impareremo insieme solo tre gradi, e cioè il grado semplice, il comparativo di maggioranza e il superlativo relativo. Iniziamo. Un sinonimo di bravo è capace, capace, feich, feich, capace, feich, feich. Il contrario di bravo è cattivo, cattivo, schlecht, schlecht, cattivo, schlecht, schlecht. Un sinonimo di cattivo è malvagio, böse. In tedesco però böse può significare sia cattivo che malvagio. Malvagio, böse, böse, malvagio, böse, böse. Bravo, gut, gut. Bravo, gut, gut. Comparativo di maggioranza. Più bravo di, meglio di, besser als, besser als. Più bravo di, meglio di, besser als, besser als. Il superlativo relativo. Il migliore, il più bravo, ambesten, ambesten. Il migliore, il più bravo, ambesten, ambesten. Più bravo di, meglio di, besser als, besser als. Più bravo di, meglio di, besser als, besser als. Superlativo relativo. Il migliore, il più bravo, ambesten, ambesten. Il migliore, il più bravo, ambesten, ambesten. Comparativo di maggioranza. Più cattivo di, peggio di, schlechter als, schlechter als. Più cattivo di, peggio di, schlechter als, schlechter als. Superlativo relativo. Il peggiore, il più cattivo, ambesten, ambesten. Il peggiore, il più cattivo, ambesten, ambesten. Capace, feich, feich, capace, feich, feich. Comparativo di maggioranza. Più capace di, feiga als, feiga als. Più capace di, feiga als, feiga als. Superlativo relativo. Il più capace, ambesten, ambesten, ambesten. Il più capace, ambesten, ambesten. Malvagio, bös, bös, malvagio, bös, bös. Comparativo di maggioranza. Più malvagio di, böser hartz, böser hartz. Più malvagio di, böser hartz, böser hartz. Superlativo relativo. Il più malvagio, ambesten, ambesten, il più malvagio, ambesten, ambesten. Bravo, gut, gut. Bravo, gut, gut. Un sinonimo di bravo è capace. Capace, capace, feich, feich, capace, feich, feich. Il contrario di bravo è cattivo. Cattivo, schlecht, schlecht. Cattivo, schlecht, schlecht. Un sinonimo di cattivo è malvagio, böse. In tedesco però, böse, può significare sia cattivo che malvagio. Malvagio, böse, böse. Malvagio, böse, böse. Bravo, gut, gut. Bravo, gut, gut. Comparativo di maggioranza. Più bravo di, meglio di, besser hartz, besser hartz. Il superlativo relativo. Il migliore, il più bravo, ambesten, ambesten. Il migliore, il più bravo, ambesten, ambesten. Più bravo di, meglio di, besser hartz, besser hartz. Più bravo di, meglio di, besser hartz, besser hartz. Superlativo, relativo. Il migliore, il più bravo, ambesten, ambesten. Il migliore, il più bravo, ambesten, ambesten. Cattivo, schlecht, schlecht. Cattivo, schlecht, schlecht. Comparativo di maggioranza. Più cattivo di. Peggio di, schlechter hartz, schlechter hartz. Più cattivo di. Peggio di, schlechter hartz, schlechter hartz. Superlativo, relativo. Il peggiore, il più cattivo. Am schlechtesten, am schlechtesten. Il peggiore, il più cattivo. Am schlechtesten, am schlechtesten. Capace, feich, feich. Capace, feich, feich. Comparativo di maggioranza. Più capace di. Feiga hartz, feiga hartz. Più capace di. Feiga hartz, feiga hartz. Superlativo, relativo. Il più capace. Am feigsten, am feigsten. Il più capace. Am feigsten, am feigsten. Malvagio, böse, böse, malvagio, böse, böse. Comparativo di maggioranza. Più malvagio di. Böse hartz, böse hartz. Superlativo, relativo. Il più malvagio. Am bösesten, am bösesten. Il più malvagio. Am bösesten, am bösesten. Il più malvagio di maggioranza. Il più malvagio di maggioranza.